Guarda quello, c'è un leone libero, stiamo entrando! Aiuto! Aiuto! Alla gamba! Ecco! Sì, ma c'è uno parcheggiato lì! No, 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 mi piace! Vai, vai! Guarda, prima che si alzi, guarda! Anche la tigre, guarda che c'è bella lì! Guarda, guarda, guarda! Ma non fai niente a quello! Che ti fai? Sai come hanno mangiato! Guarda che bello! Ma un po' stanco! No, sono così fiacco! Ti lascia una zampata nella faccia! Guarda, guarda il tigre bianco lì! Il tigre è più nervoso, sì! Non penso che vanno d'accordo, tigre è quello! Mi ha chiesto, è un mio parente! Mi ha chiesto! Mi ha chiesto! Sì, troppo lì alla pelle, guarda i miei parenti E' un po' di sovrappeso, tu renditi conto, tutti mangiano l'erba Vai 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 Sì, sì Questa è lì, questa è la magra lunga come era Non mangiano un po' di schia Ecco, guarda Vedo ma che ti lancia qualcosa eh E' una caduta di sopra E' una caduta di sopra Sì, è un fico eh Sì, è un fico eh È un fico eh Guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, guarda